Buongiorno e benvenuti a Cosa c'è di nuovo, notizie dal web e non solo, di oggi, giovedì 23 giugno. L'allarme è stato lanciato ieri, mercoledì 22 giugno, il pomeriggio, tramite social. Sebastiano Barcheri, un 44enne residente a Calino, sposato con figli, non dava più notizie di sé dal giorno prima, martedì. Antonio Tiengo, albergatore dell'hotel Bristol, sembra sia stata una delle ultime persone ad averlo visto. Ha dichiarato infatti che il Barcheri martedì mattina era in albergo per il consueto lavoro di manutentore, quando aveva chiesto il permesso di allontanarsi per andare a fare la denuncia dei redditi. Il post pubblicato sulla pagina Facebook di Chioggia Azzurra ha raccolto in pochi minuti centinaia di like e di condivisioni e molti commenti rivolti allo stesso Barcheri implorando il ritorno alla sua fameggia. Al momento sembra non sia trapelato nulla dalla famiglia se non la preoccupazione del suo allontanamento. Il Barcheri è stato descritto dalle persone che lo conoscono come persona con la testa posata sulle spalle, serio e gran lavoratore. Questo quadro non avrebbe fatto pensare a una persona che si allontana da casa volontariamente, consapevole di ciò che il gesto avrebbe provocato. Invece proprio di un allontanamento volontario si è trattato. Sembra che l'uomo si sia recato a Comacchio con lo scooter, con il quale si era allontanato dall'hotel. Non è la prima volta che accade nel nostro territorio. Di solito succede a chi sta attraversando dei momenti di forte stress e reagisce allontanandosi. Ieri erano state riaperte al confine tra Veneto e Trentino le ricerche di Gianni Sadocco, l'escursionista di Monselice scomparso il 12 novembre del 2020 nel presso di Passo della Borcola. I vigili del fuoco del comando di Vicenza, con il personale del reparto volo di Venezia del nucleo SAPR, sistemi aeromobili a pilotaggio remoto, e con la collaborazione del personale del soccorso alpino e i carabinieri, hanno effettuato delle ricerche mirate nella zona del Monte Pasubio. Dopo un briefing iniziale tra tutti i 25 soccorritori, presenti anche i familiari e rappresentanti dell'associazione Penelope, 12 operatori del soccorso alpino sono stati portati in quota dall'elicottero Drago 149. Gli operatori si sono suddivisi in più squadre, verificando 2 canaloni da Sogli Bianchi verso Val Caprara, le cui coordinate sono state trovate nel computer dell'uomo e che fino ad ora non erano state controllate. Utilizzati anche i sistemi a pilotaggio remoto, anche se le condizioni meteo della giornata ne hanno limitato l'uso. L'ultima squadra del CNSAS è stata recuperata in quota nel tardo pomeriggio dall'elicottero del soccorso alpino di Trento. Purtroppo le ricerche hanno dato esito negativo. In prima commissione si è tornati a parlare della mensa. Il consigliere Montanariello ha affermato che dopo un accesso agli atti ha verificato che la ditta che gestisce la mensa ha avuto effettivamente sanzioni dopo l'ultimo controllo. Importante invece la petizione sottoscritta dai genitori dei bambini che usufruiscono della mensa stessa, firme secondo Montanariello pesanti sulle quali si dovrebbe basare la decisione politica. Il centro cottura può essere una soluzione in modo da dare maggiore indipendenza al comune, ma quello che stupisce Montanariello è che un bando nel PS
PNRR, con l'intento di ampliare l'offerta del tempo pieno, ha finanziato proprio le mense scolastiche, ma quanto affermato il consigliere, il comune di Chioggia non ha partecipato per mancanza di spazi. Il vice sindaco Daniele Tiozzo ha affermato che tutto è stato discusso sempre con la massima trasparenza e che le sanzioni sono state evidenziate in un'assemblea, ma ha anche ricordato che più che rimuginare sui problemi si devono cercare soluzioni. Il malcontento dei genitori deve trovare certamente una soluzione. Una struttura per il centro cultura è stata cercata anche nelle zone limitrofe, ciò per verificare se ci fossero le basi per effettuare una scelta e un cambio di passo nella gestione. All'uscita del bando era stata fatta subito una verifica, ma nessuna struttura scolastica del territorio aveva le caratteristiche richieste per partecipare al bando. Nell'occasione era stato valutato plesso per plesso, ha concluso Tiozzo, e nessuno è risultato adatto. Altre sono state le valutazioni effettuate sul centro cultura, la cui realizzazione a un primo tempo si è pensata in base agli spazi preesistenti e valutando un basso impatto economico, ma ora le valutazioni saranno fatte su basi diverse e con un'ottica differente. Una sinergia, quella che cerca di realizzarsi tra i comuni di Adria e di Chioggia, due territori diversi ma che hanno molti punti in comune, a partire dalla musica per spaziare nello sport, nella pesca, nella cultura. La musica è ciò che in queste serate in cui si svolge la settimana della musica organizzata da Musica Chioggia è ciò in cui si intersecano maggiormente le realtà, facendo sì che dalla collaborazione di talenti nascano le idee migliori. I progetti per lavorare insieme possono avere solide basi. La volontà di partire insieme tra i sindaci Barbierato di Adria e Armelao di Chioggia c'è, come c'è la consapevolezza che la collaborazione può portare a uno sviluppo maggiore di quello che si potrebbe avere lavorando da soli. I comuni veneti più a nord da tempo hanno capito che lavorare insieme lo si fa per lavorare meglio. In questo caso la sinergia si creerebbe tra due province venete diverse, Venezia e Rovigo, che hanno già tanto in comune ma non a livello turistico. In questo senso le due città devono cominciare a muoversi. Le basi ci sono tutte, si può cominciare a gettare qualche solido spunto su cui lavorare. SD Auto. Aperta a tempo pieno tutte le sue attività di vendita nella sede di Borgo San Giovanni 1195 a Chioggia e in quella di via Emanuele Filiberto 27 ad Adria. Noleggio auto, officina, carrozzeria e centro revisioni. SD Auto vi aspetta. La settimana della musica prosegue. Ieri sera il gruppo Insirada si esibiva in Riva Vena da Nino Fisolo, un gruppo blues il cui repertorio spazia tra pop e cantautori. Alla voce Bruno Raffaello Morbiolo, alla fisarmonica Michele Boscaro, Marco Puntinato al sax, Alessandro Tessarin alla chitarra classica, Enea Passarella alle percussioni e il sindaco di Adria, diplomato al conservatorio alla chitarra classica, alla chitarra, appunto. Il locale ha fatto il pieno, come gli altri due delle due serate precedenti. Considerando che non si tratta di un fine settimana ma di giornate generalmente tranquille, la musica ha fatto bene all'intrattenimento, un motivo in più perché l'offerta dei locali tenga sotto attenzione questa opportunità. Prossimo appuntamento oggi, giovedì 23 alle 20:45, con un concerto di classic jazz con la Francesca Bertazzo Jazz Organ Trio all'M400 Restaurant Bistrò presso la Darsena Mosella. In questo caso l'ingresso costa 25 euro con aperitivo, posti riservati su prenotazione. Allora siamo al Vigoli, voi non so se lo sapete, io non lo sapevo, ci sono anche i bussolà integrali, fatti con farina integrale. Come sono questi Franco? Buonissimi, integrali. Ma come mi puoi dire la composizione? Semplici farine integrali. Perfetto. Okay, un po' di sale Vigoli, e un po' di strutto. forno storico di Riravena, vi Esatto. aspettiamo per il bussolà Numerosi, integrale. numerosi. Grazie, ciao.
Una nave della compagnia norvegese Viking ha lasciato il porto di Chioggia domenica pomeriggio e già un'altra arriva al porto di Chioggia questa sera sul tardi. A bordo soprattutto americani, probabilmente piacevolmente incuriositi dall'articolo apparso sul New York Times in cui Chioggia era nominata prima tra 52 località da visitare quest'anno. L'entusiasmo per i benefici che questa tipologia di turismo può portare a Chioggia è ancora alto, ma bisogna far sì che i turisti decidano di passare più tempo nelle nostre piazze. Certamente chi offre pacchetti ed escursioni ad ogni toccata si organizzerà meglio e proporrà cose più interessanti. I turisti che vengono in Italia dall'America in crociera certamente non badano alla spesa se ciò che viene loro offerto vale l'investimento. Ricordandovi che la farmacia di turno oggi, giovedì 23 giugno, è la Star Pharma in via Madonna Marina Sottomarina, vi saluto, vi ringrazio e se volete ci vediamo in negozio, alla cartoleria Pegaso a Borgo San Giovanni.